Governatore, la nostra regione ha detto ha grande capacità di innovazione. Qui oggi all'ASBE abbiamo proprio parlato di innovazione con i ragazzi del Randà. Sì, è importante creare questo collegamento tra le nuove generazioni, tra quelle che dovranno affrontare le sfide del domani con la realtà produttiva, cioè quello che oggi c'è. Questi ragazzi che vanno alle scuole secondarie sono quelli che vivranno all'interno della quarta rivoluzione industriale, che è quella dell'industria 4.0. Ci vivranno quotidianamente e sulle loro spalle starà un futuro che è incerto, perché l'innovazione è sicuramente entusiasmante, ma deve essere affrontata in modo responsabile e sostenibile. E questo sarà quello che loro dovranno affrontare. Adesso devono appassionarsi, deve diventare avvincente la sfida del lavoro, dell'innovazione e della ricerca, con la consapevolezza che siamo in una regione nella quale dell'innovazione e della ricerca è capofila a livello europeo. Nella nostra regione sono i più grandi centri internazionali, c'è la Sissa, ero proprio poche ore fa alla Sissa per vedere la grande ricerche che stanno portando avanti e anche che si traducono in investimenti di imprese e quindi concretamente in opportunità lavorative e imprenditoriali. Penso che Trieste sia stata scelta dalla NASA come una delle 200 città per l'hackathon che hanno fatto a livello internazionale. C'è un'attenzione particolare su Trieste, c'è un'attenzione in particolare sul Friuli Venezia Giulia, su tutto il Friuli Venezia Giulia. Dobbiamo sapere sfruttare questa occasione che abbiamo, perché può essere veramente la sfida del futuro della nostra regione. Oggi l'ASBE ha annunciato l'acquisizione della Eaton. Come la valuta? Questo è il modello che a me piacerebbe portare in Friuli Venezia Giulia. Ringrazio la SBE ovviamente, ringrazio Vescovini che ha creduto in nuovi investimenti sul territorio di Monfalcone, ma penso che questo sia il futuro. Noi vogliamo aiutare dal punto di vista fiscale, quindi con un abbassamento delle pressioni fiscali per chi investe in attività dismesse, ma soprattutto per chi riassorbe personale uscito da crisi aziendale. Noi abbiamo promesso in campagna elettorale di abbassare la pressione fiscale, abbasseremo la pressione fiscale partendo proprio da chi fa questo tipo di operazioni, perché non soltanto crea PIL per la regione, non soltanto riassorbe persone dal mondo del lavoro che rischiavano di esserne escluse, ma riesce addirittura a far sì a ridare la dignità del lavoro. L'ammortizzatore sociale può essere una misura straordinaria, tampone, temporanea, però la persona ha la sua dignità nell'avere l'indipendenza di avere una professione, di poter lavorare, di poter mantenere la propria famiglia, e questa è la strada che vogliamo percorrere. E sarebbe molto più facile per un'amministrazione pubblica, indifferentemente soldi o non soldi, ma dire ti do dei soldi in tasca se non lavori più. Noi invece vogliamo ridarti lavoro, e operazioni come queste possono funzionare. La Regione ha intenzione di investire in tal senso.